Arriva l'evento più fresco e coinvolgente. Dal 15 al 17 agosto l'estate si tinge di rosso e verde con Anguria e Sound, la festa dell'Anguria, divertimento a ritmo di musica. 15 agosto Alla Bua e Trainanti, 16 agosto Io Te Puccia e Mariglia, 17 agosto Gruppo Folk 2000 e Scarcanizzi, Anguria e Sound, area mercatale Santa Maria al Bagno, Marina di Nardò.